qui non c'è un quartiere vero e proprio. Di fronte al mio negozio c'è uno spazio che è il cimitero e quindi non è uno spazio abitativo. Dall'altra parte, nella zona est, siamo praticamente delimitati dalla vecchia circonvallazione, praticamente via Quadri, via Ragazzi e 99, e dietro non ci sono condomini di una certa importanza. Quindi se i clienti non hanno la possibilità di fermarsi con la macchina, certamente questi negozi sono destinati a morire. Il quartiere della Raceli soffre pesantemente del traffico di attraversamento verso il centro storico. È praticamente spaccato in due da Viale Trieste, che diventa Borgo Scroffa, in prossimità della chiesa di Cristo Re. I residenti e i commercianti dei piccoli negozi di prossimità, che ancora resistono, lamentano la mancanza di parcheggi. Che mancano parcheggi è una cosa ormai risaputa e si sa. Speriamo che il comune faccia qualcosa, insomma, dai, per queste cose qua. Lo vedi anche tu, insomma, qua. Questa è i parcheggi è un tasto dolente, insomma, ecco. Tanti che lavorano altra parte vicino in centro e lasciano le macchine qua, le parcheggiano. Per questa può essere un problema per quelli che hanno negozi qua. E tanti mi prendono la multa e io rischio di perdere la clientela perché appunto sì, girano 2 volte e poi vanno via. Lavoratori del centro parcheggiano le macchine o a piedi o in tram, se ne vanno e le macchine rimangono parcheggiate dalla mattina alla sera. I vigili non passano se non su chiamate. Altro punto dolente è l'assenza di una pista ciclabile. Un po' più di sicurezza per i pedoni, per le biciclette, perché non ci sono piste ciclabili, non ci sono abbastanza passaggi pedonali e la gente corre. Diciamo che c'è una maleducazione sia da una parte che dall'altra. Un po' più di illuminazione la sera e sì, un po' più di parcheggi nelle zone, che ci sia più possibilità per la gente di fermarsi nei negozi e anche un po' nella viabilità per le biciclette. Comune, mi raccomando, via Trieste magari sarà un po' difficile, però nei dintorni cercate di fare una pista ciclabile.